www.castelloincantato.it La notizia Corre in rete Scambio degli auguri natalizi all'oratorio dell'Arciconvaternita del Santissimo Sacramento di Mussomeli Oratorio nel piazzale Madrice Quest'oggi pomeriggio del 21 dicembre 2014 Scambio di auguri fra i confrati e le consorelle dell'Arciconvaternita in occasione del Natale Un incontro semplice per lo scambio degli auguri e l'assaggio di qualche dolce tipico natalizio Allieteranno questo incontro Natalizio i novenari che ci porranno all'ascolto, all'attenzione dei confrati i brani natalizi con le Nina Redde e qualche altro brano Un incontro di fraternità e l'assaggio, come dicevo, delle virci data fatte in casa Attacando a capire precede Sarabani non Gesù è venuta Guardi anche di giochi nas e riprono e apprezzando per fare maria Mi hanno trovato da buttare, pure giù la lancianina E la mente dei parenti, mi hanno trovato stato stesso E dal luogo del presente, mi hanno trovato all'ottamento Si vive in effettamente, nella neve e a quel vento Mi hanno trovato la buscata, con la venta sta parata Ma è vero che diventa andata, un progetto e un progetto Sta di nuovo accompagnata, un progetto e un progetto Se te chieda da aiutare, da me volto da gustare Se vende da camminare, da gravata di un piñado Per se le mette a baffare, era un po' di paia Da Maria di Canoceo, cambia tanto e renuncio Ma è vero che è il fondo mio, non è fatto da frustare Sta lo verbo da sentiero, da desigio di donare E non hai altro dolore, cano stai un cambiatore Sta così comodo il testo, ma che è stato il nostro re Sta lo verbo da sentiero, capi che è il dracanaceo Volano bene a passare, muovere all'alba che se non c'è l'ora Sono lieto di porgere a nome mio personale E a nome di tutto il consiglio direttivo Gli auguri di un buon Natale e un felice anno nuovo Gli auguri, oltre che ai fratelli presenti Vanno estesi anche ai confrati che non si trovano qua presenti Agli ammalati e a quando in questo momento si trovano in difficoltà E speriamo che la nascita di questo Gesù bambino Porti a tutti tanta speranza, tanta pace, tanto amore e tanta serenità Buon Natale a tutti e buon Natale Grazie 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 Prego Grazie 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 In attesa del Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Il Natale, la vita mia è il vostro ascolto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.